Ciao e benvenuti nella spiaggia di Sambo Beach dove con il caldo abbiamo voglia di scarpe assolutamente comode. Vi presento subito il mio compagno per questa serie che sarà questo stupendo rettino con cui andremo a pescare le scarpe e i sandali che non ti fanno male che puoi portare con questo caldo. E allora pronta? Vieni a pescare con me andiamo a vedere cosa esce. Il primo è il sandalo di Janet and Janet con la cavigliera cinturini e le borchie con il tacco rivestito in oro molto comodo. E di questo sandalo nero e pitone con la fascia elastica in caviglia cosa ne dici? Osserva il tacco in plexiglass. Ti son piaciute oppure ne vuoi vedere ancora. Andiamo! Questo sandalo invece di Janet con gli accessori le pietre e il tacco specchio. In questo caso invece un sandalo con il tallone, il tacco argento e le borchie. Sono provato! Ne facciamo un'altra e poi per oggi basta eh! E chiudiamo con il sandalo di Albano con la cerniera e la cavigliera in bicolore nero e rosa. Bene, dopo questa faticaccia spero che i sandali che hai visto ti piacciono. Ti aspettiamo in negozio a Sambo Beach per poterli acquistare. Ci vediamo alla prossima!